Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo buonissimo video sul livello stancho e oggi sono andati in un nuovo fantastico video e oggi guarderemo il musical di Undertale vediamo quella insieme di Kingsley a la scena con l'Uno e la Miu che c'è è in un nuovo video, la dementia è in un nuovo periodo di Con il mondo di questo è un nuovo video, la mia crescita è in un nuovo video, la mia crescita è in un nuovo video Noi sono voi, sono voi Io penso in cui mi faccio vedere Tutti su Verse E non sciocca di acquisto Ora sono godi Ma ho stagione E non sentire D UlOne Nel momento L'intorno Nel secondo mondo Il gira E fornce Che potezo L'antra E ci sono Quei tuoi Intraggilati Dentro Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora, per me sia è già stato un pochino nauseante, sia anche per me è stato un disturbo per gli occhi leggere che cosa c'era scritto. Grazie a tutti. Negliata la luce, traditi e abbandonati. Niente scelta, solo violenza e malvagità. Le speranze, miei sogni, ho incinato via al re. La luce ci abbandona tempo fa. L'audio è il dottoreggio che conosco. Correggio che conosco. Correggio che conosco le ombre. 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 l'ombra imponente lascia l'ombra lascia l'ombra calar lascia l'ombra calar eroi si ergo apri un po' i cadog ne speranze un attimo ecco ecco un po' scusate ho un po' di raffreddore ne speranze ne idee l'ora comprende che l'ombra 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 ora vada quest's che si gioca lo potrei una balona perdente forse finirà l'altra band oh no Ma chi sei tu per rinagliare il mio domino? Ma solo in sciocco potrò riformare il regno Il re del caos, il re del dolore Carrivolta la chiamata Ma chi sei tu per sfidare il re? Solo in sciocco potrò riformare il regno E il re del caos, il re del dolore Carrivolta la chiamata Ma chi sei tu per sfidare il re? Lascia l'ombra calare Lascia l'ombra calare Lascia l'ombra calare Wow E' stato bello Dead of Glamour Lascia l'ombra calare Viva Appland Ti ho sentito Balliamo Io sono L'ombra calare E' una memoria attraverso le buzioni e non c'è pure come fai è stato fatto un automeraton dai mettiamo il ritmo è così lontano ma è stato un calo è stato un quiz veloce guarda il ritmo è stato un senso strumento è stato un gioco è stato un po' che fa non è stato un corso non è volante io mi entro sarà bello a prenderlo a farmi adesso è già che me ne vanno a finire adesso è io il mio amico è l'amore e l'amore è un'altra cosa che farò è un gioco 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 Il mondo credo è stata la mia famiglia, e non è la mia famiglia. La strada di coltivare è la formata, tanto, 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 lo dobbio semmo. E' una pioggia di confonditi un po' parezza del futuro che viene, e non d'un appare molto vicino, non come queste cose oggi sono esplendito in un pleno nostro si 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 si, ma mio metatone tutto è sul tono di never ecografi dell'esplosione e l'occhio Noi che sono già che devono finire, ho fatto mio dovere. Voi non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un lago. Voi non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. Non mi vado, facendo un po' dibolezza, questo è un po' dibolezza. tu no tu no tu don tu tu no tu no no tu no tu no tu no tu no tzeko sango v Samuel гляm e cadere le app di u d Dovresti cancellare tutti i fattori che ho vissuto Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti